un omino con le ruote contro tutto il mondo. Alberto, vieni con il signor Gatti, ne fanno una volta. Cavallassi. Ho cavallo per te, a Peppia. Noi della famiglia Faraca siamo orgogliosi di fare quest'opera. Rappresenta e sarà un ricordo. Maurizio Fondriest, lo ricordo con affetto, si proponeva con umiltà mostrando i suoi quadri. Michele Coppolillo è stato il mio primo eroe, guardando lui mi innamorai del ciclismo. Giuseppe Furfaro, oltre al suo talento sulla bici, mi rimane di lui il ricordo di un uomo buono e leale, nei suoi occhi non ho mai visto né cattiveria né invidia. Francesco Moser, abbiamo corso insieme tante gare, non pensavo di non rivederlo più, mi mancherà. A Maurice Perez, la mia grande occasione nella vita è stata quella di conoscere Pino Faraca. Roberto Sgambelluri, avevo per lui un profondo rispetto e una grande ammirazione, ci legava il fatto di essere tra i pochissimi professionisti della regione, era un grande artista nella vita e nello sport. Che pensi, fratello? Per me è finita? Giacomo rispose, tutti muoiono, ma pochi possono dire, guardandosi indietro, di aver vissuto veramente. Comunque la mia risposta è no, tu non morirai. È una promessa. Queste parole ricordano un grande campione della nostra città che, come giustamente sottolineava il fratello Giacomo, non muore, non può morire. Un campione, una persona così straordinaria, eccezionale, che i familiari, la moglie, i fratelli, tutti i suoi hanno conosciuto bene, così come tutti i cosentini. Non può morire nella nostra mente, nel nostro cuore, un campione come Pino Faraca. E qui oggi lo vogliamo ricordare accanto ad un altro dei nostri campioni, su questa parete dei campioni della storia di Cosenza, che non è solo, che non sono solo campioni dello sport, ma come nel caso di Pino, campioni della vita, campioni anche di correttezza, di umanità, e anche un artista come Pino, un artista che è conosciuto anche perché lui si dilettava in questa suo hobby della pittura, insieme anche ad altri familiari, ci fa capire come fosse stato, come un animo e uno spirito così sensibile. Un omino con le ruote contro tutto il mondo.